tieni questo che t'ho battuto stolto ed eccoci qua nuove battaglie incredibili questa volta si inizia con ralph che nell'episodio precedente ha fatto figure bobine leon e ci ne diamo clark come arma di distruzione di massa totale della vita mi dispiace tantissimo billy kane ma ti devo sfondare le chiappe anche se questa mi fa molto male nel corassone perché come sapete billy kane è uno dei miei personaggi preferiterrimi mamma mia fermi tutti ragazzi può succedere incredibile mi fa avvicinare sto coglione aia e vai mette le mani addosso porcaccio a chi dico io orco no ecco giustamente falla adesso quando è per te fissureman buster mamma mia le grandi manovre fan culo e me lo so meritano però adesso le piglio mi dispiace amico mio che ti voglio bene sai billy kane che hai già anche rotto le palle molto totalmente proprio tanto tanto billy kane mamma mia come lo prendo la fine la morte i miei capelli ah ok credo si fossero rigati a bastone da dietro yes bello che anche a un tempo c'erano queste iterazioni magari era una sua sconfiggetera una sua nemica mamma mia leona che tira le lune incredibile leona la utilizzavo molto proprio con questo trio ai tempi di king of fighter siamo a quelli un attimino più in avanti fan culo volevo termitarti tutta mercenaria scontro in cina che cazzo ha tirato un gabbiano va bene io gli tiro i gabbiani per vincere the best mi slego i capelli che hai detto eh come deber mettessi di dimmi queste cose mamma mia che ti tiro di qua di là perché ah ti tiro le cose ninjutsu ecco le stelle filantissime perché dopo ti faccio questo mamma mia e non la becco se si becca leona con questa mossa finale si becca l'avversario si fanno tanto male tanto male perché come avete visto ragazzi il tanto dolore quante botte eccola là ecco abbiamo anche gli spettatori là in alto dico così venga qua german suplex mamma mia suplex city arco small package small package small package mamma mia le botte incredibili arco la fine it's time power bomb i perdenti non hanno ragione questa è la storia che racconto tutto io sono di qua e di là abbiamo fatto i grandi punti e si va avanti si va avanti spaccare le chiappe va bene subito con clap leona e mi tengo l'uomo per ultimo così avanti hai tutte le ragioni del mondo perché mo ti pesto di baglio ti pesto di botte grandi pugni aio bellissima posizione che ci starei tutto il giorno come che detto niente io mamma mia aio grazie mille mi continuo in perterrito a fare quella mossa che ne andrei mamma mia small package small package small package così proprio le botte incredibili mamma mia i mega pugni che ruba a ralis perché sono i suoi non l'ho presa fa un chicallo se potevo essere aio bacino bacino scostumata perché hai battuto il mio amico mica si fanno queste cose signorina ecco sarei anche contenta così io fa culo no ti volevo far vedere una cosa che ti mette a posto la schiena sono parente di godo il chiro pratico quindi no mamma mia che si mi prendeva il dolore che mi faceva aio basta con ste mosse con le chiappe però eh e già ma suplex così akira tozawa è contento di questo elemento fanculo no aio un po' meno io te e non la prendo mai vaffanchiapola nein scermi sei una stronzaccia ti tiro la luna eh affanco ma è finito il tempo e io dicevo perché le faccio vedere le chiappe cocotto tacate cagli mamma mia l'ho presa yes sazza i miei pugni o vuoi sazzare anche qualcos'altro avanco freeze da mierda lo so che leo non rompi i balle mamma mia i pugni spammoni te atto con la lascia leona si è tolta anche le scarpe sta qua mica sei a casa oh mamma mia cosa faceva lo preso round and pound affanculo sto schifo no dall'altra parte le vincenze della vittoria ti è stata in faccia siamo conto dopato l'amico del bell'uomo questo qua dopato mamma mia subirai i miei colpi oh state calmo urra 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 ikut zorra affanculo no yacht un gaz no va affanculo non sei male però sei secondo come secondo ma c'ho ancora un credito fermi tutti che succede c'ho ancora un credito c'ho ancora un credito fanculo oh and c'ho ancora un credito yes ciao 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 ciao